L'universo che vive al di fuori del nostro mondo perfetto è così variegato, pulsante e pieno di imprevisti, che a volte ci mette un po' di paura, tanto che preferiamo la calma routine di una noiosa esistenza, a una vita piena di incognite. Le storie racchiuse in questi racconti, seguono questo sentiero, sono storie di normale quotidianità, ma che a un certo punto sono scosse da eventi eccezionali, che in bene o in male cambieranno il corso degli eventi, sino a giungere al delirio della follia. Molteplice è la varietà dei personaggi che affollano questi mondi. Falliti in cerca di riscatto, perdenti senza causa, donne e uomini vessati dalla vita e dai colleghi ed eroi loro malgrado, tutti comunque pescati da quei fatti di cronaca, che giornalmente affollano i nostri quotidiani. Vi sono coppie che si sopportano a malapena, rapporti che si trascinano per forza d'inerzia e finiscono in malo modo, storie d'amore impossibili dove il lieto fine non esiste, dove sussiste però una logica di spietata sopravvivenza, dove i vizi sono le abitudini più dure a morire e dove a volte solo la morte è l'unica via di fuga. La storia di Dolores eroina a suo malgrado, il vecchio professore che ritrova nella giovane figlia di un amico l'ardore dei tempi andati, la coppia che stufa della routine matrimoniale, si concede uno svago e la disperazione di una coppia giunta al limite della sopportazione, che vede in un amico l'ancora di salvezza, sono piccole poesie di quotidianità, storie di tutti i giorni, semplici racconti di normale follia. Ogni protagonista di queste storie subisce con l'evolversi del racconto una metamorfosi. Succede anche nella vita di ognuno di noi. Accade sempre un qualcosa che provoca prima o poi un cambiamento, una radicale trasformazione che a volte non richiede neppure l'accettazione o la negazione della stessa. E l'amore? L'amore c'è anche se non si vede, anche se si nasconde, anche se non si fa notare. E l'amore all'attaccamento alla vita e a se stessi, non è dunque anch'esso amore? L'amore ha mille maschere e mille nomi, si veste in mille differenti modi, ma rimane sempre amore. L'amore è l'ombra che ci segue e che sparisce quando cala la sera, ma che basta accendere anche un piccolo lume perché lui ritorni, perché in fondo l'amore non sparisce mai, siamo noi invece che a volte, non ci accorgiamo più della sua presenza.